il canale del Poetry Slam italiano. Poetry Slam. Mi hanno chiesto di scrivere un pezzo sulla guerra e visto che non sono capace di parlare di cose che non capisco, ho demandato a un bambino di 6 anni che l'ha vissuta davvero, è una storia vera, e fa più o meno così. Non ho mai imparato le stelle, papà, e mi sarebbe tanto piaciuto sentir l'erba tagliata che piange rugiada e le dita stanche che tirano i capelli del mondo. Come sempre è questione di spazio e momento. Loro spente e sparse, io che le indico e ne disegno i contorni. Più eterne delle nuvole, ma solo di poco. Non ho mai detto ti amo a nessuno, papà. Perché insegnate l'orgoglio? Quel credere di meritare di più e perdere fiumi di sorrisi e respiri. Aveva quegli occhi di acqua e di luce, furbi e vivi, da meritare i cuscini. Vorrei una voce migliore per dirlo domani. Sì, forse domani, forse. Non ho mai letto un fumetto fumato su un tetto, raggiunto quel punto d'incontro fra resto del mondo e realtà sullo sfondo, cantato a sgolarmi, voluto le armi, saputo adattarmi ai tuoi ritmi notturni, diurne rumori attutiti, tra fumo e detriti, sgualcito lenzuola con giochi proibiti, da chi poi? Da chi li ha provati e trovati squisiti, votato partiti, capito quei riti, veduto gli dèi che hai detto reali e spacciato per miei, finito di essere ciò che vorrei, una voce diversa da quella che sei, visitato Shanghai, detto mai e poi mai... agitato vessilli e gridato tra strilli e gridato a spristrali, sentito di essere parte di uno dei vostri stati, invasi da invasati e divisi da divise, tracciati su mappe diverse dal vero, posseduto davvero, dato che io sono del mondo e non viceversa, versato veleno, viaggiato su un treno, sorriso sereno e vissuto bei sogni, spremuto ogni goccia del tempo presente, sentito il suono inumano del niente. Dammi la mano e poi stringi, papà, devi dirmi davvero il perché siamo fermi a dar sfogo agli istinti mentre il mondo buono ci accoglie e noi a togliergli vita e aria e sangue per avere e non essere, correre e vincere come i bambini più piccoli di me, come gli animali che diciamo inferiori. Ironia del destino, ti sento e avvicino distinto la porta, ma non ci riesco, non esco e scopro che il viaggio è solo una giostra a cui poco importa. Pensa alla sorte che scopre le carte in un lampo di vita che ci vede vicini. Tu tra assassini a 6 anni da qui segui sguardi, segugi, gridi guarda sgualdrine e ne sbatti una terra, è guerra, si sa, si può tutto e di più, e poi tu farabutto ne abusi e usi le armi con sprezzo, che tanto il prezzo di quel pezzo di carne è meno di zero, non vale niente, davvero è solo un buco e respira e stai zitta puttana, puntandole in bocca un'altra bocca di ferro, fa freddo e il sapore è più o meno lo stesso. Passo spesso le notti a cantare fra i botti, le ninne nanne di nonna con mamma che piange e mi stringe e finge sia un gioco. Poco fa il tuo mortaio ha capito, mi ha colpito dritto nel petto e ha distrutto quel tetto che mi divideva dal cielo e mi ha regalato le stelle. Ti sei ricordato del mio compleanno, papà. Grazie.